Siamo alla manifestazione qui a Pordenone perché riteniamo importante dare il nostro contributo artistico e giovanile per far sentire la voce dei giovani, che non è soltanto partecipo alla manifestazione perché voglio esserci, ma è un senso di cambiamento, è un senso di rinnovo. Vogliamo dare un senso di ipocrisia, come tante persone che partecipano alle manifestazioni semplicemente per la presenza, ma un senso di siamo consapevoli di quello che sta succedendo a livello globale, noi vogliamo un cambiamento mettendoci la faccia e cambiando giorno per giorno le cose con le nostre abitudini e la nostra vita quotidiana. Grazie bella. Salve, sono Lorenzo Capretta del Movimento Culturale Internazionale Our Voice e oggi mi trovo qui per mandare un messaggio di denuncia sociale rispetto ai fatti che sono successi in America, George Floyd e non solo, che si ripetono in tutti i giorni. Noi oggi come ragazzi vogliamo gridare ad alta voce il nostro bisogno di giustizia e di amore, perché questo è quello che abbiamo bisogno oggi. Ma non solo con le parole, attraverso i fatti concreti, azioni, scendendo in piazza, creando dei luoghi e degli spazi che forniscono strumenti per poter realizzare i sogni e i desideri dei ragazzi. Con questo vi saluto, un abbraccio. Grazie. Okay. In Pordenone there's a protest march for civil rights and a protest against racism.